Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Via D'Amelio, 33 anni fa a Palermo la strage di mafia. Sicilia 24, la testimonianza dell'unico sopravvissuto, visto brandelli di carne dappertutto. 4 i processi in cerca della verità sulla morte di Borsellino. Ha diverse fratture, salvo il ragazzo di Sapri è investito sulla circonvallazione di Catania abbandonato. L'automobilista gli ha lasciato 20 euro. L'indignazione dell'assistente sociale: se avete un minimo di umanità, costituitevi. Notte di violenza a Palermo, turista salvata allo stupro e 2 irlandesi picchiati, individuati i presunti responsabili dell'aggressione all'assessore comunale Fabrizio Ferrandelli. Il mare più bello 2025, la spiaggia di Custonacci, piccolo comune del Trapanese, premiata Lega Ambiente e Touring Club. Un gelato per la pace, l'iniziativa per sostenere Medici Senza Frontiere nei territori di Gaza e i civili massacrati dalla guerra. Al Franco Scoglio di Messina in 40.000 sugli spalti per il concerto di Ultimo. Il cantautore romano ha superato i record di presenze. Calcio, sabato di acquisti per Palermo, Siracusa e Trapani. In Serie B il club rosanero ha definito l'arrivo del centrocampista Antonio Palumbo. Il Catania in ritiro a Norcia pensa anche al mercato. Con la rescissione di Costantino diminuisce il numero di giocatori da sfoltire. Bentrovati. In apertura la strage di Via D'Amelio, 33 anni dopo la morte del giudice Borsellino e della sua scorta. Una strage, ha detto il presidente Mattarella, che ha impresso un segno indelebile nella storia italiana. Il 30° anniversario della strage però continua ad avere ancora tanti misteri, la verità è molto lontana. Sentiamo Marco Gullà. 33 anni sono passati da quel boato che ha cambiato la storia del nostro paese. Oggi, nel giorno dell'anniversario della strage di Via D'Amelio, in cui persero la vita il giudice Paolo Borsellino e i 5 agenti di scorta, la richiesta di giustizia non si spegne e da più parti si invoca la ricostruzione di quella terribile stagione di sangue. Si cerca ancora la verità. Lo ha fatto nei giorni scorsi Salvatore Borsellino, poi ha fatto eco il figlio del giudice Manfredi. Un 19 luglio che si è aperto alla caserma Lungaro con la deposizione di una corona, la presenza tra gli altri del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi. La strage di Via D'Amelio ha impresso un segno indelebile nella storia italiana, ha detto il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Presenti alla caserma Lungaro anche il Vicepresidente della Camera Giorgio Mulè e la Presidente della Commissione parlamentare antimafia Chiara Colosimo. Le verità, come dire, hanno bisogno molte volte di essere scavate, approfondite in maniera testarda, pervicace, ed è quello che si sta facendo, sfidando tutti e tutti. Alla fine si arriverà, perché bisogna arrivarci, perché lo si deve a chi oggi non c'è più. È evidente, e io rivendico anche in questa occasione, che ho scelto di fare quello che in questi anni non si era ancora fatto. Un lavoro in controtendenza, un lavoro che dà voce a tutti coloro i quali hanno qualcosa da dire e, se mi permettete, avranno qualcosa da dire, perché lo devo al giudice Borsellino e agli agenti che oggi ricordiamo. In Via D'Amelio questa mattina ai laboratori scolastici con tanti bambini, un itinerario educativo per costruire strumenti di pace, fratellanza, amicizia e amore. Nel pomeriggio minuto di silenzio alle 16:58 orario della strage, alla presenza anche della segretaria Dem, Ellie Schlein. E abbiamo sentito l'unico sopravvissuto della strage, Antonio Bullo. Drammatica la sua testimonianza, ho visto brandelli di carne tutto intorno, ma sentiamo. Dopo 33 anni ancora non sapere quello che effettivamente è successo brucia tantissimo, sia a noi che abbiamo vissuto quei momenti, sia ai familiari che hanno perso i loro cari. Cerchiamo sempre di ricordare il sacrificio di queste persone, perché dobbiamo a tutti i costi arrivare ad avere la giusta verità. So che è dura, ma il primo ricordo che ha di quel giorno, soprattutto qual è? A primo impatto? Il primo ricordo è quello che purtroppo ci tormenta da 33 anni. Quel piede che ho avuto sotto, il piede mozzato di un collega, un fratello di Claudio Traina, che lo avevo sotto a quello mio, quei brandelli di carne che erano sparsi in Via D'Amelio, e quello è il ricordo più doloroso che uno si porta dentro.
Una storia lunga, fatta di 4 processi e ancora nessun mandante, una verità insabbiata fin dall'inizio. Quella dei processi sulla strage di Via D'Amelio è una delle maggiori spy story d'Italia, coperta da azioni di depistaggio, da servizi segreti deviati e perfino il sospetto di magistrati corrotti. Manlio Viola. Ben 4 processi, una cortina di fumo molto più alta di quella sollevata dalla bomba e un cordone di depistaggi. Quella della strage di Via D'Amelio è anche la storia di uno dei più grandi insabbiamenti d'Italia, un depistaggio iniziato 1 minuto dopo l'esplosione, quando dall'auto sembra sparire una borsa, ma forse non è neanche questo il tema. Il primo processo viene imbastito interamente su una storia di pura invenzione che parte dalle dichiarazioni del falso pentito Vincenzo Scarantino. I giudici pronunciano condanne all'ergastolo, ma tutto verrà ribaltato in appello quando il bluff viene scoperto e Scarantino viene condannato per calunnia e favoreggiamento. Il 21 ottobre del 96 si apre il processo bis che si concentra sugli esecutori materiali, ma anche questa volta le dichiarazioni di altri pentiti sono inaffidabili. In primo grado però erano stati inflitti 17 ergastoli e 175 anni di carcere con 10 assoluzioni, ma molte condanne non reggono, non vengono confermate proprio per l'inaffidabilità dei pentiti, stavolta Calogero Pulci e Francesco Andriotta, che vengono a loro volta condannati per calunnia. Il processo Borsellino Terra inizia invece il 28 gennaio del 98 davanti alla Corte d'Assise di Caltanissetta. Per la prima volta si parla apertamente di depistaggio con le accuse mosse a 3 poliziotti. Dopo 3 gradi di giudizio il processo però non è ancora concluso, visto che la Cassazione ha annullato e spostato a Catania un nuovo appello. Intanto è in corso il processo Borsellino Quater. Scarantino esce di scena con il suo reato ormai prescritto, ma gli occhi sono ormai puntati verso il 5° processo che nascerà a breve. Secondo la procura era già stata insabbiata un'altra indagine sui rapporti fra mafia e imprenditoria milanese e Borsellino sarebbe stato ucciso perché voleva riaprirla. Accuse pesanti mosse a procuratori e magistrati del pool antimafia. Dopo decenni adesso si passano al setaccio intercettazioni che erano state formalmente distrutte ma che invece sono state ritrovate. Ma le ipotesi ancora non risolvono i misteri. Il coraggio quotidiano e la solitudine delle scelte di Paolo Borsellino, ma anche di Giovanni Falcone, saranno raccontati nel docufilm di Ambrogio Crespi, Il fuoco della memoria, in onda oggi in seconda serata su Rai 1. Tra i testimoni che interverranno Fiammetta Borsellino, Piero Grasso, Giuseppe Di Lello, Carmelo Canale, oltre agli studenti di scienze politiche dell'Università di Palermo. Investito sulle strisce alla circonvallazione di Catania e poi abbandonato come un pacco con 20 euro in mano. Così hanno lasciato salvo un ragazzo con disabilità intellettive e tanti sogni nel cassetto. Ora è in ospedale con i piedi rotti e una vacanza finita. Eva Spampinato. Ha subito comunque uno shock non indifferente perché sta male sia a livello fisico ma anche psicologico. La dignità in frantumi, i passi verso la conquista della propria indipendenza, spezzati, così come entrambi i piedi. Ecco come sta Salvo, 30 anni, ragazzo con delle difficoltà intellettive molto conosciuto e apprezzato a Catania proprio per la sua intraprendenza e il suo lavoro in un noto ristorante del centro. Come tutte le mattine, tutti i giorni lui si reca a piedi in tutti i posti che frequenta. Lo hanno investito e travolto qui mentre attraversava sulle strisce pedonali alla circonvallazione di Catania e il semaforo rosso indicava alle auto di fermarsi, ma non quell'auto con a bordo 2 adulti e una bambina. L'ha praticamente travolto, ha fatto 2 giri, 2 salti Salvo, quindi cercava in qualche modo di tenersi in equilibrio, poi è caduto a terra e la macchina gli ha schiacciato i piedi. Ma l'orrore non finisce qui. I pirati della strada non chiamano i soccorsi, non si fermano ad attendere aiuto. Lo caricano, lo portano davanti alla sede dove Salvo doveva svolgere un laboratorio per la cooperativa Controvento e lo lasciano lì. In mano gli mettono 20 euro, come se bastassero a sistemare tutto, come se la vita e la dignità di un essere umano, disabile o meno che sia, potessero valere così poco. Uno sfregio, un gesto disumano. Cosa insegni così ai tuoi figli? A scappare di fronte alle difficoltà, di fronte a un ragazzo che sta male, che può avere bisogno? I medici dell'ospedale Cannizzaro di Catania hanno già operato il ragazzo, che non potrà camminare per settimane e non potrà andare in vacanza con i suoi amici. Questa cosa l'ha molto destabilizzato, anche il fatto di non potersi recare al lavoro per lui è molto triste. La sua famiglia, gli amici, gli assistenti sociali lanciano un appello al rispetto, alla responsabilità, alla giustizia. Se avete un minimo di umanità, contattateci e costituitevi. A Palermo una turista salvata dallo stupro, 2 irlandesi picchiati, c'è stata un'altra notte di violenza. Intanto sono stati individuati i presunti responsabili dell'aggressione nel bar di Via Alloro a Palermo, dove è stato picchiato anche l'assessore comunale Fabrizio Ferrandelli. Tra loro ci sono anche 2 minorenni. Lorena Dolci.
Non era il foro italico, ma poteva finire allo stesso modo dello stupro di 2 anni fa. Scenario la Vucceria di Palermo. Vittima una giovane norvegese che nel corso della serata ha bevuto qualche bicchiere di troppo. Stordita e incapace di reagire, viene presa a forza da un gruppo di palermitani e portata a braccia in un angolo buio tra Piazza Caracciolo e Piazza Garaffello. A impedire l'epilogo della violenza sono stati 2 turisti tedeschi che non hanno esitato ad allertare il 112. Non si reggeva in piedi, ricordano, l'abbiamo riaccompagnata al suo B&B. Salvata dallo stupro, ma comunque rapinata della borsetta e dei suoi averi. E sempre nelle zone della Movida altri 2 giovani irlandesi sono stati picchiati a sangue da una baby gang. Uno ha riportato la frattura della mascella. Episodi di violenza continui che hanno coinvolto anche l'assessore Fabrizio Ferrandelli, pestato mentre tentava di difendere un barista. Per quell'aggressione sono stati individuati 4 presunti responsabili, 2 sono minorenni. Nel mirino ci sono turisti, esercizi commerciali, semplici cittadini costretti a vivere in un clima in cui basta un nulla per scatenare un'impennata di violenza. Ma il ministro dell'Interno Piantedosi ci ha tenuto a tranquillizzare il sindaco La Galla. A Palermo non c'è un aumento della microcriminalità, non è fra le città insicure. La presenza dell'esercito, chiesta a gran voce, non ci sarà. Per un aumento delle forze di polizia si dovranno prima reperire le risorse. Intanto, in barba ai dati in possesso del Viminale, Palermo si sente sotto assedio. Ieri sera un'anziana è arrivata all'ospedale di Caltanissetta con il corpo ricoperto di ematomi e le costole rotte. A picchiarla brutalmente il marito, 80enne, che è stato denunciato. Il servizio è di Rita Cinardi. Denunciato dai carabinieri per lesioni e maltrattamenti in famiglia. Lui è un uomo di 80 anni di Caltanissetta che da anni picchiava la moglie. Quest'ultima, una donna di 67 anni, è arrivata ieri sera al pronto soccorso dell'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta con il corpo coperto da ematomi, dolorante, impossibilitata a muoversi, con il collo immobilizzato da un collare ortopedico. La donna, come riscontrato dagli operatori sanitari, è stata pestata in maniera brutale, ma a quanto pare non era la prima volta. Nel tempo, infatti, avrebbe subito continue violenze e umiliazioni da parte del marito, ma la vittima, che ha riportato la frattura delle costole, ematomi al volto, alla nuca, sulle gambe e nelle braccia, presentava anche vecchi traumi, ma non aveva mai denunciato il marito. Cosa che ha fatto ieri sera quando ha deciso di raccontare tutto ai carabinieri intervenuti in pronto soccorso. Alla vittima è stata data una prognosi di oltre 30 giorni. Ieri sera è stata trattata amorevolmente da tutti gli operatori sanitari che hanno cercato di rincuorare la donna con parole di conforto per quanto subito. È in arrivo la più forte fiammata africana degli ultimi decenni, a detta dell'esperto. Bersaglio certo, la Sicilia, dove si potrebbe superare il record europeo di caldo registrato nel 2021 con 48,8 gradi. È la previsione del meteorologo Lorenzo Tedici. Il caldo estremo, avverte, dominerà su tutto il sud e su parte del centro Italia fino a giovedì 24 luglio. È un gioiello della Sicilia occidentale, dove natura, arte e cultura si fondano. Ora Custonaci, piccolo comune del Trapanese, ottiene anche le 4 vele di Legambiente e Touring Club nella 25esima edizione de Il mare più bello. Emanuela Corsi. La sabbia dorata, le acque limpide e cristalline, alle spalle la natura incontaminata della riserva naturale del Monte Cofano. Custonaci è un gioiello della Sicilia occidentale dove si intrecciano storia, cultura e bellezza. Ora il piccolo comune del Trapanese ha ottenuto le 4 vele di Legambiente e Touring Club per il mare più bello 2025. La consegna è avvenuta nell'ambito della 17esima edizione della Sicilia Ambiente Film Festival di San Vito Lo Capo, che premia la gestione sostenibile del territorio. Un importante riconoscimento per il sindaco Fabrizio Fonte, che premia il territorio grazie alla presenza di tutta una serie di requisiti ambientali, naturalistici e paesaggistici. Custonaci è stato scelto come set di diversi film e serie TV, come il prequel di Mare Fuori Io sono Rosa Ricci, ma anche da registi hollywoodiani come Martin Scorsese per la docuserie The Sense. Repent! Come and be baptized in the River Jordan! Quest'anno la baia di Cornino è entrata a far parte della rete dei borghi marinari della regione siciliana. Un gelato per la pace. Oggi in centinaia di gelaterie italiane si potrà acquistare un gelato, una granita al gusto di cocomero, per sostenere Medici Senza Frontiere, che opera in difesa dei civili palestinesi. Anche alcune gelaterie siciliane hanno aderito all'iniziativa. Veronica Barbarino.
Bianca, rossa, verde e nera, proprio come la bandiera della Palestina, ma anche coltivata da secoli sul suo territorio e ritenuta segno di fertilità e abbondanza. L'anguria, simbolo di sostegno e supporto al popolo palestinese, diventa oggi un goloso gelato granita per l'iniziativa Un gelato per la pace, a favore di Medici Senza Frontiere in campo a Gaza. Da Palermo a Trapani, da Catania a Siracusa, fino a Ragusa, Modica e Chiaramonte Gulfi, le gelaterie siciliane, ma anche quelle di varie parti d'Italia e dell'estero, hanno preparato il gusto anguria, il cui ricavato della vendita sarà devoluto a favore della popolazione civile palestinese, provata da mesi di bombardamenti, fame, carestia, emergenze sanitarie e umanitarie. Un piccolo gesto, ma profondamente umano, che parte dal basso per amplificare un messaggio di umanità e responsabilità condivisa. La popolazione a Gaza sta lottando per la sopravvivenza contro violenza, fame, sete e mancanza di cure, sottolinea Medici Senza Frontiere, ricordando che non c'è più tempo. Adesso una breve pausa e poi parleremo di un'epigrafe che dopo secoli torna a Catania, di una stanza tutta particolare ad Agrigento e anche di musica. A tra poco. L'epigrafe di Giulia Florentina è tornata definitivamente a Catania. La più antica traccia cristiana della città è stata esposta, e lo sarà per sempre, al Museo Diocesano ed arriva direttamente al Museo del Louvre di Parigi, che l'aveva in consegna dal 1826. Orazio Longo. A Giulia Florentina, bimba dolcissima e innocentissima. L'epigrafe giunge a Catania al Museo Diocesano direttamente dal Louvre di Parigi, dove era conservata dal 1826 e racconta la storia della bambina vissuta a Ibla, l'odierna Paternò, nel 320 d.C. Dopo aver ricevuto il battesimo, Giulia morì, ma riprese a vivere subito dopo per altre 4 ore. I genitori inconsolabili sentirono una voce soprannaturale che diceva loro di non piangere più per la loro figlioletta. Una sorta di doppio miracolo, con la risurrezione dopo il battesimo e l'intervento della voce divina. Giulia venne quindi sepolta a Catania e costituisce la prima testimonianza del culto dei martiri catanesi. Comunque una delle più antiche testimonianze della presenza del cristianesimo in Sicilia. È importante per tante ragioni, anche perché menziona la presenza di un governatore. Nelle epigrafi funerarie non menzionavano normalmente la presenza del governatore. È anche una delle prime attestazioni del termine pagana e racconta una storia molto particolare, quella di 2 miracoli avvenuti e di una conversione di una famiglia dal paganesimo al cristianesimo. Una storia che demitizza ogni forma di manipolazione della verità, in quanto documento lapideo ha la sua forza persuasiva, dice l'arcivescovo di Catania Monsignor Luigi Renna. Giulia visse quando Zoilo era governatore della provincia di Sicilia tra il 320 e il 326 d.C., al tempo dell'imperatore Costantino, dice l'epigrafe, che ora in qualche modo fa rivivere per sempre a Catania il ricordo della bambina. Un'oasi di silenzio che diventa grido, un rifugio per il corpo e per la mente. È il nuovo progetto dell'artista libanese Natalie Hard al Museo Archeologico Pietro Grifo di Agrigento. Davide Sardo. Si chiama Silent Room ed è molto più di un'installazione. È un invito a rallentare, a ritrovare se stessi, a rivendicare un diritto spesso dimenticato, il riposo fisico e mentale. Una stanza intima realizzata in legno e tessuti imbottiti, protetta da una copertura ombreggiante. Al suo interno una ninna nanna accoglie chi entra con dolcezza, incoraggiando il silenzio, la quiete, l'ascolto. Ma Silent Room è anche un gesto politico, racconta le ferite della città di Agrigento, la frana del 66, le disuguaglianze sociali, la distanza tra il centro urbano e la Valle dei Templi. Fratture che risuonano nel mondo intero, dal Libano al Mediterraneo, terre dove spesso manca persino un posto sicuro in cui dormire. Una Silent Room è un spazio rifugio, un spazio dove uno può essere se stesso, può essere un spazio protetto, un spazio pensato per la realtà urbana, che sia anche un spazio pubblico nella città, che sia disponibile a tutti e che tutti possono utilizzarlo. L'opera è aperta al pubblico gratuitamente fino a metà settembre negli spazi esterni del Museo Archeologico Regionale Pietro Grifo di Agrigento. 2 ore di concerto entusiasmante ieri sera a Messina, per ultimo il cantautore romano che ha stracciato ogni record con 40.000 presenze sugli spalti del Francofoglio.
Una serata di grandi emozioni. Francesco Triolo. Una notte di magia, quella che è ultima, regalata agli oltre 40.000 dello Stadio Franco Scoglio, un concerto da tutto esaurito per quello che è diventato negli anni un fenomeno generazionale della musica italiana. Empatia, energia, storie nelle storie raccontate nelle canzoni e nella musica del cantautore romano che ha battuto ogni record, ma anche umiltà e un legame con i giovani che passa attraverso le parole. Oltre 2 ore e 30 canzoni con un live che dice molto, la capacità di descrivere i propri sentimenti, anche quelli più tormentati, scegliendo un lessico semplice. Ultimo tiene il palco e sa rendere le sue canzoni ancora più belle dal vivo. Ogni tanto gli esce un gergo romanesco, altre volte ringrazia Messina e la Sicilia, ma parla poco col pubblico, lo fa attraverso le canzoni e tutti si ritrovano in lui, in uno che non smette mai di credere nelle favole. Adesso una breve pausa e poi le ultime di calcio per tutte le siciliane. A tra poco. Il Palermo ha definito con il Modena l'arrivo del centrocampista Palumbo Farroni e il nuovo portiere del Siracusa, 2 attaccanti per il Trapani. Sergio Colosi. Sabato di acquisti per Palermo, Siracusa e Trapani. In Serie B il club rosanero ha definito l'arrivo del centrocampista 28enne Antonio Palumbo, 35 presenze, 9 gol e 10 assist a Modena. Le due società hanno trovato l'accordo sulla base di €1,5 milioni più il cartellino di Francesco Di Mariano. Sul portiere Klinsmann c'è da battere la forte concorrenza del Sassuolo. Per il reparto arretrato seguito Matteo Bani del Genova, in alternativa Andrea Cristana del Brescia. C'è un nuovo portiere per il Siracusa che ha ufficializzato l'arrivo di Alessandro Farroni, 27 anni, la scorsa stagione 3 presenze nel Catania, complessivamente 205 in Serie C e D, con un passato tra Alessandria, Regina Vispesaro, Perugia e L'Aquila. Dopo i rinnovi contrattuali di Sarao, Azzurro per il terzo anno, Falla, Bonacchi e Ba, si lavora per altri arrivi. Ad operare sul mercato Antonello Laneri. Per il dirigente siciliano è già iniziato il Siracusa Ter. Gli arrivi di Luigi Canotto e Manuel Fischnaller completano l'attacco che già poteva contare su Grandolfo, Ciuferri e Vasquez. Per Canotto 64 gol in carriera e tanta Serie B alle spalle con Frosinone, Regina e Chievo, si tratta di un ritorno, mentre Fischnaller è andato in doppia cifra nell'ultimo triennio con Torres e Fermana. Rescissione per il norvegese Stenserud, una sola rete al suo attivo contro il Messina, ceduto al Vicenza il difensore Francesco Benassai. E mentre a Norcia si lavora a ritmo intenso, il Catania pensa anche al mercato. Con la rescissione di Costantino diminuisce il numero di giocatori da sfoltire e si pensa anche a qualche operazione in entrata. Francesco Triolo. La rescissione di Rocco Costantino, legato al Catania con un contratto sino al 30 giugno 2026, era nell'aria da giorni. È arrivata così da consentire al club di liberare un altro posto e a Costantino di firmare per il Chievo Verona in Serie D. L'attaccante nella scorsa stagione aveva giocato in prestito con Lucchese e Messina. La sua esperienza in rosso-azzurro si chiude con 21 presenze e 2 gol, incluso quello realizzato nel recupero della finale di Coppa Italia di Serie C 2024 contro il Padova, determinante per l'assegnazione del trofeo. Proseguono quindi le uscite in casa Catania. Tra i giocatori non convocati per il ritiro di Norcia, perché fuori dal progetto tecnico, restano da risolvere le posizioni dei centrocampisti De Rose, Peralta, Teio e degli attaccanti Marsura, Montalto e Popovic. Per qualcuno si lavora alla risoluzione, qualche altro come Marsura potrebbe essere inserito in qualche scambio. Sul fronte mercato è caldo il canale con la Ternana. Lo scorso anno il club rossazzurro mandò in Umbria Cicerelli e Cianci, quest'ultimo riscattato dai rossoverdi. Adesso il Catania ha messo gli occhi sul centrocampista Andrea Vallocchia, ma anche su Salvatore Aloi. Vallocchia sarebbe però più funzionale al gioco di Toscano, ma c'è distanza tra domanda ed offerta. Intanto lavoro intenso a Norcia in ritiro, lavoro di forza ed esercitazioni tattiche differenziate per reparti, possesso palla e partitella nel menù quotidiano di Toscano e del suo staff tecnico. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio.